ecco tatu e tobi tatu e tobi dove vai tobi vai tatu vai da tobi vai tatu sta qui e prende dalle mie labbra vieni scioccona sciocca sciocca vieni geloso gelosione tobi vieni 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 ce n'ho due ce n'ho di questi cani scemi è vero tatu via avete giocato fino ad ora giocate un po citi oi Tobi? Tattu sei stanca? Tobi che ne datta tu è stanca? E' la vecchiotta dove vai? Eccolo no Bzini? Vedete i basini? Tobi ha sentito il trattore Vai Tattu vai Tobi Vedete? Eh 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 Hai sentito che c'è il mangià eh? Storto Tieni Tobi Chiocco Non ce n'ho più Era l'ultimo Tattu Era l'ultimo Tattu Vedete Tattu Ciao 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 Ciao